Il ritorno del commissario Bordone Questa volta, nel caso, si prespettava più complicato del solito Sotto bicchieri, no, veramente sotto lì Porta bicchieri Ecco, giusto, porta bicchieri Sai questi dettagli, così, come le altre volte, l'orso, il castolo Eccola che sono le corde, no, non ce l'ho, perciò Ma, la cosa è più clamorosa Il piattino da festa è vabbè, salato rosso, blu, verde Ma sto chispios di cuscino Ma chi è sto croce che ha inventato un colore del genere? Chi è? E soprattutto, che colore è? Il cazzo si fa in delicato, eh? Ciao Indagga, indagga, indagga Mi manca la lente Fai una comparenzione Secondo me... No, non posso ricorrere alla risorsa segreta di quando uno non capisce... Dillo, che è salmone! Salmone! No! Non è salmone! Avariato! Non è salmone, signor! Non è salmone! Non è salmone! Non è salmone! Non è salmone! Dai, non è salmone! Dai, non è salmone! Dai, non è salmone! Dai, non è salmone! Ai suoi cazzo stai facendo un po' di pulizia... E che colore è lo scoprino? E che colore è lo scoprino? Ambi, che colore è lo scoprino? E che colore è lo scoprino? Non c'è bugie! Viva, ambi, che colore è lo scoprino? Giallo! Allora che era? Ciao